Daniela, ma che stai mai comandando? Stiamo a volando, un treno alle 15, stiamo a volando, stiamo a volando, stiamo a volando, è a posto, è a posto, è a posto, poi dico come, è a posto, è a posto, è a posto, certo, stiamo a volando, è troppo scarsi cazzo, stiamo a volando, certo, Il campionato del Catania è stato il campionato più strano che una squadra possa fare, certo, il treno delle 11, il treno delle 4, il treno delle 3, il 33, il treno delle 4, il treno delle 3, il 33, il treno delle 4, il treno delle 3, il 33, alle 13 parto, stiamo a volando, certo, tutti contenti, tutti soddisfatti, Stiamo a volando, se non ci pensiamo noi, queste 5 partite eravamo la 2 gestione, certo, pronto? Amico mio! Stiamo a volando! Guarda, andiamo nei play off, andiamo! Usaccelo, poi dopo ti racconto una cosa e avanti, 4 vittorie consecutive! Alla grande! Stiamo a volando! Senza San Michele l'azienda era bella che spacciata, certo, se gli volessero fare una bella statua a San Michele, certo, ormai l'ho invogliato e cambiato il geribio, quando cosa sono rivolito, stiamo avvolando, comunque viva lo sport.